L'elegante ristorante Palazzaccio si trova a Castelbuono in provincia di Palermo, splendido centro medievale nel Parco delle Madonie. La cucina tipica ma rivisitata in chiave moderna è guidata dal giovanissimo chef Sandro Cicero, che utilizza le tecniche più moderne per esaltare, senza alterare, le materie prime tipiche del posto. Cicero, che nonostante la giovane età annovera numerose esperienze nelle cucine d'Italia e del mondo, esalta il territorio e la stagionalità dei prodotti. Giuseppe Migliazzo è invece il cerimoniere di sala, cura la cantina e gli ospiti coccolandoli e facendoli sentire come a casa. L'ambiente è accogliente e rustico chic, la carta dei vini prevede circa 300 etichette. Grazie a tutti. Grazie a tutti.